Siamo stati tutti sospesi! Cosa? Partite tra due mesi? Siamo stati tutti sospesi! Come? Ci sono i panni appesi? Ho detto! Siamo stati tutti sospesi! Come? Andiamo a vedere le ombre cinesi? Sì! C'era una volta una volpe così pigra che non aveva neanche la voglia di girarsi. Aveva le orecchie lunghissime! Aveva il pelo liscissimo! Occhi tutti neri! E il naso piccolissimo! E baffi sottilissimi! Oh no! Ordinava sempre pizza ma non ingrassava mai! Un giorno d'estate la mamma staccò tutta l'elettricità E la volpe si spaventò Urlò e chiese alla madre Mamma! Che c'è? Sei stata tu a staccare l'elettricità? Sì! È una bella giornata oggi! Esci un po'! No! Allora ti costringo io! Allora lei lo trascinò per terra La volpe si oppose molte volte Alla fine vide per la prima volta la luce del sole Toccò il prato e si mise a correre Che più non poteva Che più non poteva Da quel giorno la volpe uscì sempre di casa Diere via la sua vecchia tv Si fece tanti amici E imparò ben cinque sport Tra cui Arraffa la palla Caccia il predatore Trova le carogne Vinse perfino tre cervi al casino E' un po' di più non poteva 6, 3, parte 1 Arraffa la palla Arraffa la palla Arraffa la palla Arraffa la palla Scusa